il battello era gremito la traversata si annunciava ottima le signore di leavre facevano una gita a trouville vennero sciolti gli ormeggi un ultimo fischio e subito un gran flemito scosse tutto il corpo del piccolo bastimento mentre già sudiva lungo i suoi fianchi un rumore d'acqua agitata le ruote girarono per alcuni secondi si fermarono si rimisero in moto lentamente e appena il capitano ritto sulla passerella ebbe gridato il via nel portavoce che scende fino alle macchine per esero battere il mare con rapidità sfilavano lungo il molo schipato di gente molti passeggeri agitavano i fazzoletti come se partissero per l'america gli amici rimasti a terra rispondevano al saluto in quello stesso modo il gran sole di luglio piombava sugli ombrelloni rossi sulle vesti chiare sui visi allegri sull'oceano appena mosso da qualche onda uscito dal porto il battello fece una curva rapida dirigendo il suo naso puntuto verso la costa lontana che si intravedeva attraverso l'immensa distesa verde e pura del mare alto io appena salgo su un bastimento provo il bisogno di mettermi a camminare in lungo in largo come un marinaio in servizio di guardia perché non lo so cominciai dunque a gironzolare sul ponte attraverso la folla dei passeggeri ad un tratto mi sentii chiamare mi voltai chi mi chiamava era un mio vecchio amico Henri Sidouan che avevo perso di vista da dieci anni dopo le strette di mano riprendemmo insieme chiacchierando la passeggiata da orso in gabbia che poco prima facevo da solo e intanto guardavamo continuando a discorrere le due file di viaggiatori seduti a destra e a sinistra improvvisamente Sidouan esclamò con un'espressione di rabbia quanti inglesi qui gente odiosa infatti c'erano molti inglesi gli uomini in piedi esploravano l'orizzonte coi binocoli e per l'aria di importanza che si davano sembrava che dicessero siamo noi i padroni del mare boom boom eccoci qua e tutti i veli bianchi che sventolavano dai loro cappelli bianchi parevano bandiere della loro boria le giovani misse dal corpo piatto le cui scarpe facevano pensare esse pure alle costruzioni navali della loro patria sorridevano vagamente al radioso paesaggio tenendo avvolti in scialli multicolori i fianchi dritti e le braccia sottili le piccole teste che sbocciavano da quei lunghi corpi erano sormontate da cappelli inglesi di forme strane e dietro ai crani le rade capigliature arrotolate sembravano simili a viscia in letargo e le vecchie miss ancora più secche aprendo al vento la smisurata macella tipica di quella nazione sembravano minacciare lo spazio coi denti gialli e giganteschi nel passare accanto a loro si sentiva un odore di cauciu e di dentifricio Sidon ripetei collericamente gente odiosa non si potrà mai impedire a costoro di venire in Francia gli domandai sorridendo perché sei tanto feroce contro gli inglesi a me sono assolutamente indifferenti e lui ti capisco ma io ho sposato un inglese ecco mi fermai per ridergli in faccia ah perbacco racconta ti rende molto infelice manzò le spalle no veramente allora ti tradisce purtroppo no avrai motivo di divorzio e potrai sbarazzarmene insomma non riesco a capire non capisci? non me ne meraviglio sappi dunque che si tratta soltanto di questo mia moglie ha imparato il francese non c'è altro ascoltami non avevo nessuna voglia ad ammogliarmi quando venne a passare l'estate a Etretat due anni fa niente di più pericoloso delle stazioni balneari è incredibile come vi diventano carine le ragazze Parigi si addice alle donne la campagna alle ragazze le passeggiate con gli asinelli i bagni della mattina le colazioni sull'erba sono altrettante trappole per matrimoni non si può negare che una bimba di 18 anni in corsa attraverso un prato e pronta a cogliere fiori lungo un sentiero sia adorabilmente graziosa conobbi una famiglia inglese venuta allo stesso albergo che avevo scelto io il padre somigliava agli inglesi che vedi qui e la madre a tutte le inglesi c'erano due figli maschi due di quei ragazzoni ossuti che giocano dalla mattina alla sera giochi violenti con palle, mazze o racchette e c'erano due figliuole la maggiore lunga e asciutta vera inglese da scatola di conserva la minore una meraviglia una biondina dal viso angelico quando si mettono ad essere graziose le inglesine sono divine lei aveva gli occhi azzurri due di quegli occhi azzurri che sembrano contenere tutta la poesia tutto il sogno tutta la speranza tutta la felicità del mondo quali orizzonti ci aprono nell'infinito dei sogni due occhi di donna come quelli come rispondono bene due occhi di quella specie all'eterna e confusa attesa del nostro cuore bisogna anche dire che a noi francesi piacciono immensamente le straniere appena ci si imbatte in una russa o in un'italiana o in una svedese o in una spagnola o in un inglese si si innamora istantaneamente tutto ciò che viene dall'estero ci entusiasma sia stoffa per calzoni siano cappelli o guanti o fucili o donne ma abbiamo torto io credo però che quel che ci seduce di più nelle straniere sia la loro pronuncia difettosa appena una donna parla male la nostra lingua è simpatica se fa un errore di francese ad ogni parola è adorabile e se far fuglia in modo da non farsi capire è irresistibile non si può immaginare quanto sia carino sentir dire da una bocchina color di rosa io mi piaccio molto la rosta la mia inglesina Kate parlava una lingua inverosimile nei primi giorni non ne capivo niente tanto erano numerose le parole che lei inventava poi mi innamorai addirittura di quel gergo comico e divertente tutti i vocaboli storpiati bizzarri ridicoli assumevano sulle labbra di Kate una grazia deliziosa e ogni sera sulla terrazza del casino prolungavamo le nostre conversazioni che parevano enigmi parlati la sposai l'amavo pazzamente come si può amare un sogno infatti i veri amanti adorano soltanto un sogno che ha preso forma di donna ricordi gli ammirevoli versi di Louis Boilet tu mai non fosti nei tuoi dimigliori che un volgare strumento sotto il mio archetto esperto ed io feci cantare tutti i miei sogni nel vuoto del tuo cuore come canzoni dentro una chitarra commisi l'errore gravissimo di dare a mia moglie un professore di francese finché Kate martoriò il vocabolario e si viziò la grammatica la mai tenera mente le nostre conversazioni erano molto semplici mi rivelavano la grazia meravigliosa del suo essere l'eleganza impareggiabile dei suoi gesti me la facevano considerare come un magnifico gioiello parlante come una bambola di carne fatta per i baci che sapeva enumerare pressa poco le cose che le piacevano emettere talvolta esclamazioni bizzarre ed esprimere in un modo piacevole tanto incomprensibile quanto imprevisto emozioni o sensazioni poco complicate Kate somigliava molto a quei graziosi balocchi che dicono papà e mamma pronunciando baba e bamba come avrei potuto prevedere che insomma Kate parla ormai parla male molto male fa ancora una quantità di errori ma si fa capire si la capisco so la conosco ho aperto la mia bambola per guardarvi dentro ho visto e bisogna conversare mio caro ah non le conosci tu le opinioni le idee le teorie di una giovane inglese ben educata alla quale non ho nulla da rimproverare e che mi ripete da mattina a sera tutte le frasi di un dizionario di conversazione per le educande pensa alle sorprese da Cotillon a quelle belle carte dorate che contengono pessimi dolciumi ne avevo una l'ho lacerata ho voluto mangiare quel che c'era dentro e ne sono rimasto stomacato da avere ormai conati di vomito solo al vedere una sua compatriota è come se avesse sposato un pappagallo la cui una vecchia istitutrice inglese avesse insegnato il francese capisci? ora il porto di Trouville era in vista coi suoi moli coperti di folla domandai a Sidouin dov'è tua moglie? l'ho accompagnata a Etretat e tu dove vai? io vado a distrarmi a Trouville poi dopo un silenzio soggiunse non immagini quanto possa essere stupida qualche volta una donna un'altra donna Grazie a tutti